Coroncina di purificazione al preziosissimo sangue di Gesù. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Eccomi, Signore. Tu vuoi che io entri in comunione con te. La mia gioia è accogliere questo invito. Con te al mio fianco. Niente può farmi paura. Eccomi, Signore. Tutto dentro di me. E attorno a me è vivo. Perché tu sei risorto. E il tuo sangue mi scorre nelle vene. E la sua forza mi spinge verso di te. Eccomi, Signore. Questo calice è il tuo sangue offerto per me. Entrando nel mio intimo, mi dà la forza per lottare. Insieme a te voglio costruire il tuo regno. Eccomi, Signore. Tu per me sei la fonte della vita. Ogni volta che mangio la tua carne e bevo il tuo sangue, io mi sento più forte. E sono capace di amare gli altri come li ami tu. Eccomi, Signore. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Prima meditazione. Gesù suda sangue. Nell'agonia del Getsemani, in preda all'agonia, pregava più intensamente. E il suo sudore
si tramutò in gocce di sangue che cadevano a terra. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. Seconda meditazione. Gesù flagellato. È ridotto tutto una piaga. Pilato, dopo aver proclamato l'innocenza di Gesù, per dar soddisfazione al popolo che ne reclamava la crocifissione, lo consegnò perché fosse flagellato e crocifisso. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. Terza meditazione. Gesù incoronato re da burla e insultato. I soldati rivestirono Gesù di un manto di porpora, intrecciata una corona di spine. Gliela calcarono sul capo e gli posero in mano una canna per scettro. Poi gli si inginocchiarono davanti per deriderlo dicendogli: Salve, re dei Giudei. Gli percossero il capo e gli sputarono in faccia: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia, purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo
di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. Quarta meditazione. Gesù è inchiodato sulla croce. Dopo l'infame flagellazione e la cruenta coronazione di spine, Gesù sul Calvario è inchiodato alla croce fra due ladroni, con l'infamante motivazione della sua condanna. Gesù Nazareno, Re dei Giudei, Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. Quinta meditazione. Gesù è trapassato dalla lancia. I soldati, visto che Gesù era morto, ne presero atto. Ma uno di loro gli aprì il fianco con la lancia. E immediatamente sgorgarono dal costato sangue ed acqua. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore. Lava l'anima mia.
purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. O sangue preziosissimo di Cristo Redentore, lava l'anima mia. Purifica il mio cuore. Miserere, pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia. Nel tuo grande amore, cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe. Mondami dal mio peccato. Riconosco la mia colpa. Il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro te solo ho peccato. Quello che è male ai tuoi occhi, io l'ho fatto. Perciò sei giusto quando parli, retto nel tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato. Nel peccato mi ha concepito mia madre. Ma tu vuoi la sincerità del cuore. E nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificami con isopo e sarò mondo. Lavami e sarò più bianco della neve. Fammi sentire gioia e letizia. Esulteranno le ossa che hai spezzato. Distogli lo sguardo dai miei peccati. Cancella tutte le mie colpe. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo. Non respingermi della tua presenza. E non privarmi del tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia di essere salvato. Sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti la tua vie. E i peccatori a te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio. Dio mia salvezza. La mia lingua esalterà la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra. E la mia bocca proclami la tua lode. Poiché non gradisci il sacrificio. E se offro olocausti, non li accetti. Uno spirito contrito è sacrificio a Dio. Un cuore affranto e umiliato. Tu, o Dio, non disprezzi. Nel tuo amore fa grazia a Sion. Rialza le mura di Gerusalemme. Allora gradirai i sacrifici prescritti. L'olocausto e l'intera oblazione. Allora immoleranno vittime sopra il tuo altare. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.